Ciao! In questo video illustro le caratteristiche visive che compongono i materiali e come rappresentarli al meglio sulle nostre miniature e non. Colore, ruvidità e specularità sono i tre elementi che compongono le texture di tutti i materiali. Questi elementi vanno a influenzare come la luce rimbalzerà sull'oggetto e quindi a darci le informazioni necessarie a capire di che materiale è fatto. Nella pittura possiamo giocare con ciascuno di questi elementi per creare materiali di nostra fantasia. L'importante è mantenere sempre almeno uno di questi elementi legato al suo corrispettivo reale, in modo che il nostro cervello lo possa percepire come credibile e quindi identificarlo come tale tipo di materiale. Il colore definisce la colorazione del materiale, appunto. I colori chiari reagiscono in maniera più drammatica, venendo influenzate maggiormente dall'ambiente e gli oggetti circostanti. Con il colore possiamo anche simulare efficacemente materiali più o meno opachi, come ad esempio il vetro. La ruvidità definisce quanto è liscia la superficie di un materiale. Un materiale completamente liscio farà rimbalzare tutta la luce che lo colpirà in maniera ordinata, apparendo ai nostri occhi molto definita. Viceversa, un materiale estremamente ruvido la farà rimbalzare in maniera irregolare, facendola apparire più tenue e sfocata. La specularità, infine, è la capacità di un materiale di riflettere l'ambiente circostante ed è una caratteristica comune nei metalli. Quest'ultima è molto complessa da rappresentare realisticamente, perché è soggetta appunto ad un sacco di influenze esterne. Si tende perciò a semplificarla molto, mantenendo però gli alti contrasti che la contraddistinguono, proprio per il suo potere riflettente. Per dipingere al meglio, in maniera realistica, diversi materiali, bisogna sapere che rapporto c'è tra colore, ruvidità e specularità. Siccome esistono tantissimi tipi di materiale, la cosa migliore è prendere delle immagini di riferimento del materiale che si vuole rappresentare e studiare come la luce si comporta su di essi, analizzando prima di tutto il colore, poi la ruvidità e infine la specularità. Una volta appreso il comportamento della luce in rapporto a queste tre caratteristiche, bisognerà riprodurlo su un modello o sulla tela che si vuole dipingere e, se necessario, modificarne una o al massimo due le caratteristiche che compongono quel tipo di materiale, in modo che risulti comunque credibile all'occhio dello spettatore. In alternativa, per la pittura di miniature si possono anche usare colori speciali per riprodurre in maniera efficace l'effetto del materiale desiderato. I più comuni sono i colori metallizzati per riprodurre i metalli, appunto, i colori fluorescenti per riprodurre le fonti luminose, i pigmenti per la polvere e il terreno, vernici gloss per i liquidi o superfici completamente lisce. Questo era l'ultimo video sui fondamentali della pittura. Se non l'hai ancora visto, ti rimando al video del colore e a quello dei valori tonali, in modo che tu possa avere un'infarinatura totale sulle conoscenze necessarie che secondo me sono fondamentali per dipingere al meglio. Inoltre, se vorrai approfondire maggiormente questi argomenti, scrivilo nei commenti e provvederemo a entrare più nel dettaglio con altri video. Ciao e alla prossima!